se sei alla ricerca di un modo semplice ma scenografico per decorare i bordi dei tuoi bicchieri questo fa sicuramente al caso tuo seguimi ci serviranno dei piattini degli sciroppi colorati dello zucchero finissimo semolato e di canna e ovviamente dei bicchieri scegliamo di che colore vogliamo che sia il bordo del nostro bicchiere e intingiamolo nello sciroppo corrispondente oppure nello sciroppo semplice se lo preferiamo bianco ora appoggiamo il bordo nello zucchero in modo che grazie allo sciroppo si attacchi e crea una bella crosticina colorata per ottenere un risultato perfetto io utilizzo uno zucchero finissimo che avendo dei cristalli molto piccoli aderisce perfettamente al bicchiere facendoci ottenere un effetto raffinato ed uniforme possiamo ottenere lo stesso risultato anche utilizzando dello zucchero di canna sempre finissimo per garantire lo stesso risultato questa volta però passerò il bordo del bicchiere nello sciroppo semplice perché mi piace il colore naturale dello zucchero di canna semplice veloce e carina un'idea da tenere presente per il prossimo party